Ciao ragazzi, sono Elissa, non Elisa, e oggi volevo farvi vedere un po' del Canada, qualcosa del Canada, ovviamente non tutto, quindi se non mi conoscete, prima di tutto mi chiamo Elissa, sono una ragazza canadese, al momento vivo in Italia, adesso sono in Canada per un po' di settimane per un matrimonio e per andare a trovare i miei, quindi volevo farvi vedere qualcosa del Canada. Mi avete chiesto su Instagram che se non mi seguite su Instagram, adesso è il vostro momento. Mi avete chiesto di farvi vedere qualcosa del Canada. Adesso sono nel Quebec, quindi vivo a Ottawa. Siamo tra Ontario e Quebec, quindi al momento sono nel Quebec. E volevo farvi vedere questo posto bellissimo e naturale e molto canadese. Siamo ad ottobre, quindi ovviamente siamo ad autunno. E ci sono tantissimi colori. Come riuscite a vedere c'è arancione, verde, giallo, ci sono tantissimi colori, anche rosso, quindi volevo un po' farvi vedere com'è qua, perché ovviamente non è lo stesso in Italia. Tanti di voi siete interessati a trasferirvi in Canada e volevo farvi vedere com'è il Canada, perché non è... volevo darvi un'idea, non lo so, di come vivo io, tipo... Non voglio farvi vedere solo le cose belle, voglio farvi capire com'è veramente. La prima cosa che dovete sapere è che d'inverno fa freddissimo, almeno ad Ottawa fa freddissimo, quindi meno 30, meno 35 gradi, però d'estate al contrario ci sono 30 gradi, quindi non è che fa sempre freddo qua, ma non è che non fa freddo per niente perché fa freddissimo. In questo periodo ci sono, non lo so, da 5 a 15 gradi, però in Italia è più umido, quindi forse 15 qua è come 20 in Italia, quindi non è male per adesso, anche se l'altro giorno nevicava un pochino, ma almeno non c'è più. La cosa negativa, diciamo, del Canada è che la cultura non è che è chissà che cosa, non è come l'Italia che c'è una cultura con una storia molto lunga e tutte queste cose, è un po' diverso. Quindi la cosa bella del Canada è che ci sono tantissime culture. Se vuoi, non lo so, provare una cosa di nuovo, cucinare una cosa nuova, potete facilmente trovare un negozio cinese, un negozio italiano, un negozio, non lo so, di qualsiasi posto e prendere quegli ingredienti da quei paesi, insomma, e fare quello che volete. Quindi questa è una cosa bella. In Italia non so quanti posti ci sono, io non ho visto tantissimi posti, ma qua sono, non lo so, ci sono tanti posti da altre culture. La cosa negativa di questa città, di Ottawa, è che un po' per quanto riguarda la cultura italiana e la comunità italiana è che non c'è tantissimo ad Ottawa. Mi sa che a Toronto c'è la comunità italiana più grossa al mondo fuori dall'Italia, penso. Quindi ci sono tanti italiani lì e tanti italiani anche a Montreal. Ad Ottawa non così tanto. Però c'è una settimana intera in cui c'è un festival, penso. C'è un festival insomma per San Antonio, quello là è praticamente la settimana italiana, sulla strada in cui vi farò vedere, sulla strada di Little Italy, che non so come si dice in italiano. Ci sono ristoranti italiani che non so quanto siano italiani perché non tutte le persone non tutti i proprietari di questi ristoranti sono italiani, quindi non lo so, non è che andrete lì a mangiare cibo italiano in Canada, non è che non si trova, perché si trova, infatti c'è un posto con una pizza abbastanza buona, però ti costa, non lo so, $30, o ti costa una cifra pazzesca, quindi si trova, ma costa tanti soldi, quello è il problema. Quindi se volete mangiare cibo italiano lo potete fare più che altro a casa, che ci sono negozi italiani con prodotti italiani che potete comprare. Il problema è che i canadesi e gli americani mangiano ovviamente cibo diverso, molto diverso. Gli italiani non potevano venire qua e fare lo stesso cibo con tutto uguale, perché forse non piace, non lo so, a me piace il cibo italiano, ma forse per quelle persone a loro non piacevano, quindi dovevano cambiare un po' di cose per i gusti dei canadesi, insomma. Quindi non è che è necessariamente sbagliata, solo che non è cibo italiano, è cibo italo-canadese o italo-americano. La cosa bella è che se ho voglia di mangiare, non lo so, cibo tipo si trova cibo cinese, giapponese anche in Italia, ma non lo so, mi sento che ci sono più posti così, più posti diversi, tipo anche di posti piccoli. Praticamente con questo video quello che voglio farvi vedere è come non il Canada, ma come l'Ottawa in generale. Tipo quando
quando vai in un posto nuovo e arrivi lì e guardate, non lo so, attorno, quello che vedete, quello che voglio farvi vedere come sono un po' le case. Mi avete chiesto di farvi vedere le case e le strade e gli autobus e un po' di tutto, gli alberi. Volete vedere come in generale, quindi per questo video vi farò vedere solo questo. Queste sono cose interessanti che gli italiani o tanti italiani hanno, diciamo, perso la cultura quando sono venuti qua. Quindi ci sono tanti italiani o figli di italiani che non parlano più l'italiano, per quel motivo anche che non ho imparato, un motivo per cui non ho imparato l'italiano da piccola, l'ho imparato all'università, perché tanti genitori non insegnano l'italiano ai figli. Ci sono anche altre persone che non perdono la loro cultura, tipo, non lo so, forse cinesi, non so, non ho idea, ma che non sono completamente tipo canadesi, sono tipo metà strada tra canadesi e cinesi, o non so se è solo un esempio. Quindi questa è la cosa, se volete trasferirvi in Canada, questa è la cosa che dovete sapere, che se volete una famiglia o se volete fare figli un giorno, dovete pensare al fatto che dovete pensare se i vostri figli avranno la cultura italiana o se avranno la cultura canadese o se avranno una via di mezzo. Dovete pensare a questo. Ci sono tante cose belle del Canada. La cultura non è la stessa, perché c'era una cultura anni fa, un po' di una cultura, non è la stessa cosa, non è una cultura europea, ma comunque c'era una cultura che sta andando già via, specialmente per i francesi. Tipo, se andate a Montreal c'è più di una cultura perché ci sono più francesi e infatti sembra un po' una città europea. Invece gli inglesi un po' di meno. Una cosa interessante di Ottawa è che non è una città, è la capitale, ma non è una capitale nel senso di come sono i capitali in Europa. Per esempio, in Italia c'è Roma, è una città grossa, ci sono tantissime cose. È di solito la città più grossa. In Canada, negli Stati Uniti, non abbiamo la capitale, tipo non è il posto più grosso, perché per esempio abbiamo Toronto, che è praticamente negli Stati Uniti. Quello è un posto molto grosso con tantissime persone, tantissime cose da fare, quindi hanno scelto Ottawa come capitale perché era bella, diciamo, volevano mettere il Parlamento sulla collina. Ottawa è un posto di tipo stabilità, c'è il governo, quindi tantissime persone lavorano nel governo, come esempio mio fratello. Dalle 3 alle 5 finiscono di lavorare. Spesso in quella zona tutti tipo ristoranti, questi posti così chiudono e non c'è nulla, dovete andare in un posto un po' più lontano per mangiare e per fare delle cose. Quello che voglio farvi capire, perché tantissime persone hanno lasciato commenti sotto il mio video perché amo l'Italia, dicendo che praticamente sono scema, ma non importa. L'importante è che il Canada non è un posto perfetto, è un posto bello, anche l'Italia è un posto bello, ma non sono posti perfetti. L'Italia ha la storia, ha il cibo, ha cultura. Il Canada ha persone gentili, diciamo, natura bella, ma anche l'Italia. La cultura non c'è così tanto, la storia non è così lunga. Quindi dipende da cosa vi piace. Se vi piace un posto con stabilità, che non vi dispiace mangiare cibo, diciamo, canadese, americano, o almeno non avere quegli ingredienti così freschi e tutte queste cose, perché se volete trovare ingredienti freschi dovete pagare un sacco di soldi, invece in Italia è molto meno caro. Prima di tutto sì, quegli autobus ce li abbiamo in Canada, sono veri, non ci sono solo nei film. Comunque, per quanto riguarda quello che vi ho fatto vedere prima, spesso la gente che va in Canada fa vedere solo posti belli e io volevo farvi vedere come veramente, per farvi capire che anche in Canada ci sono posti abbandonati a caso, come avete visto prima. Forse pensavate, ma perché mi fa vedere questi cose brutti? Abbiamo anche noi buche nelle strade e tutte queste cose. Ci lamentiamo sempre perché gli autobus non arrivano in tempo, arrivano in ritardo, eccetera, eccetera. Ci sono questi problemi anche in Canada, non esistono solo in Italia. Potete scappare dai problemi lì, però troverete altri problemi in Canada. Forse sarà il modo in cui pensano i giovani, forse sarà il freddo, forse sarà la mancanza della cultura. Ci sono anche altri problemi in Canada, è vero che la sanità è gratis, però è lentissimo. Per esempio, per un'ecografia ho dovuto aspettare 14 mesi, che
è veramente troppo tempo. Se parliamo della scuola ci sono altri problemi lì, io per esempio sono abbastanza ignorante per quanto riguarda la storia e altre cose così. Mi sa che prima di tutto la scuola in Italia è più difficile, ma imparate tante cose, io mi sento abbastanza ignorante. Anche se forse sono più brava in altre cose, però sì, per la storia non so nulla. Però ci sono altre cose che mi piacciono di più in Canada. Preferisco, per esempio, come sono fatte le case lì invece del mio appartamento in Italia, dove entrano i ragni ed altre bestie sotto la porta perché non è completamente chiuso. Non so se capite cosa voglio dire. Poi le case sono più grosse e c'è più spazio tra una casa e un'altra, come avete visto prima. Poi la scelta dei prodotti è molto meglio. Qua spesso devo ordinare cose online perché sono prodotti americani, per esempio. Quindi in Canada è molto più facile trovare queste cose. Spesso gli italiani dicono che vogliono andare in Canada per lavoro. Questo dipende veramente da che lavoro fate. Se prendo me stessa come esempio, visto che ho una laurea inutile e non sono specializzata in un lavoro, non riuscivo a trovare un lavoro in Canada, anche se sono canadese e sono madrelingua inglese. Se volete sapere quello che state vedendo in questo momento, questo è il Mackenzie King Estate, che era un primo ministro del Canada. Insomma, come vedete c'è un museo, insomma c'è casa sua, il modo in cui era quando viveva lì e queste cose qua. Quando sono andata in Australia, neanche lì riuscivo a trovare un lavoro. Però il mio ragazzo, che è italiano, ha trovato un lavoro subito in Australia perché è specializzato in un lavoro. Quindi non vuol dire solo perché parli inglese che troverai un lavoro, perché dipende da che lavoro fai, se sei specializzato in un lavoro, quale laurea avete fatto e tutto questo. Insomma, se parlate l'inglese non vuol dire che troverete un lavoro, perché io sono madrelingua e non riuscivo a trovare un lavoro nel mio paese. E questa è una cosa che dovete sapere, perché anche se la gente a volte dice che sono stupida, oppure è soltanto sorpresa del fatto che mi sono trasferita in Italia, non sanno che sono riuscita facilmente a trovare un lavoro qua essendo madrelingua inglese, ma non in Canada, quindi questa è una cosa che veramente dipende dalla persona. C'è più stabilità in Canada? Sì, quello sicuramente, ma non vuol dire che se andate lì trovate un lavoro. Insomma, quello che voglio dire è che ci sono cose belle, cose brutte di ogni paese, questa è una cosa ovvia, però vorrei ripeterlo. E niente, andate a provare se potete, andate all'estero se avete la possibilità di farlo, però non sentirvi in colpa se vi mancate l'Italia. Tutto qua. Grazie di aver guardato questo video, non dimenticarvi di iscrivervi al canale, mettete un bel mi piace su questo video se vi è piaciuto e lasciatemi un commento facendomi sapere cosa pensate di quello che avete visto. Mi sa che è tutto, ci vediamo nel prossimo video, ciao!